Buongiorno a tutti. Allora, sono oggi qui. Sono oggi qui per proporvi un altro trucco, se riesco a parlare oggi. Il trucco è nato che volevo utilizzare una nuova palette di Kiko della collezione. Non è origami, è la vecchia la origami. Questa qui che ha fatto queste palette a dir poco favolose. Trovo eccezionale il colore questo qui. Cioè, almeno sui miei occhi, a me piace da morire. Il dorato è quello che mi ha delusa un po' in più, nel senso che se fate un trucco naturale con questo dorato, secondo me esce molto bene. Però se lo volete utilizzare come punti luce, come ho fatto io in questo caso, non lo consiglio. Infatti durante il video vedrete che lo applico e vedrete l'effetto. E poi sono andata a rinforzarlo con l'Half Baked della Naked, ossia questo, che è un dorato molto più scrivente, molto più evanescente. Ok, in linea di massima però credo che questa sia una palette validissima. Infatti voglio andare a dare un'occhiata a di nuovo questa collezione. Colazione. Comunque voglio andare a dare un'altra occhiata, perché così prendo un'altra palette, perché mi ha colpito tantissimo. Anche questo rosa scialbo è davvero molto bello. Io voglio farvi vedere un attimo la scrivenza anche di questo, che è d'oro, che mi ha colpito di meno. Ah, un'altra cosa importantissima, sia in questo tutorial che in quell'altro dove c'è lo smoky, diciamo, duochrome, non ho fatto base e sicuramente avrete notato i miliardi di brufoletti che ho. Questo perché io sto facendo comunque ancora, lo dirò fino allo sfinimento, però fin quando non utilizzerò il fondotinta si vedranno nei miei video, perché la mia pelle è così. Se io iniziassi a usare di nuovo il fondotinta, invece dei brufoletti piccolini che vedete in giro, vedrete dei buboni enormi, e quindi io cerco di non darvi questa visione di me. Quindi cerco, anche perché io 3 giorni fa ho fatto la pulizia del viso, quindi sto ancora inguaiata, quindi non fateci caso. Vi lascio il tutorial, non voglio dilungarmi in chiacchiere, un bacione e ci vediamo al prossimo video. Con il pennello bagnato con il Fix Plus prelevo il color borgogna e lo applico nella seconda parte dell'occhio sfumandolo per bene. Inizialmente vado ad applicare nella prima parte dell'occhio questo doratino molto scialbo, per poi accorgermi che avevo bisogno di un dorato molto più pigmentato, molto più forte. Amalgamo adesso i due colori applicando prima il borgogna e poi l'oro verso il borgogna. Intensifico un altro po' la piega col marrone caldo che ho applicato precedentemente. I spent so long just wondering for you.
Con una matita marrone vado a intensificare la rima infrasiliare inferiore e al di sopra ci applicherò il borgogna, sfumandolo bene con un pennellino a penna. Adesso applico un casual marrone all'interno della rima inferiore. I've got a wife, two kids and a picket fence. Ed applico un bel po' di mascara sia su ciglia superiori che inferiori. All right, I made it, so now what? Infine, come al solito, ridefinisco le mie sopracciglia. The suffering made me stronger, so I pushed to get ahead. And now I'm perched above the... Applico un velo di blush e sulle labbra un lucida labbra tendente al viola, ma è più trasparente, eh? Drive away, but there is nowhere left to go. 'Cause I'm already there. Ragazze, questo è il trucco finito. A me piace da morire. E fatemi sapere se piace anche a voi e se lo riprodurrete. E vi mando un bacione. Ci vediamo al prossimo video. Ciao!